E come già sapete, già mi conoscete, a me piace iniziare con la preghiera. Senza preghiera non si fa niente. È l'arma. È l'arma. Quindi oggi mi approfitto. Iniziamo con un tempo di preghiera. Pastora Carol, mi traduce un attimo? Mi dici cosa deve fare perché non lo sa? Che iniziamo con un tempo di preghiera come ieri. Come ieri. Non ce l'ho un altro microfono per tradurre. In spagnolo. Lo può fare in spagnolo. Così prendi e dopo prego io. Aleluya, nos ponemos de pie, vamos a adorar al Señor esta mañana. Su presencia está en este lugar y vamos a dejar que Él venga sobre nosotros para que tome el control de este día. Señor, gracias. Gracias por estar aquí. Gracias, Espíritu Santo, por estar aquí. Gracias porque hoy, Padre, venimos todas, Señor, dispuestas, Señor. Venimos necesitadas de ti, de tu presencia, Señor. Venimos con un corazón, Padre, para ti, Señor. Hoy en este día nos encontramos contigo aquí. Nos encontramos contigo, Señor, y venimos a tus pies, Señor. Así como aquella mujer, Padre, que lavaba tus pies con sus lágrimas y secaba tus pies con sus cabellos. Así venimos hoy, Padre, necesitadas, Señor, sedientas de tu presencia, Señor, con gozo y alegría para recibir de ti, Señor. Hoy estamos aquí, Padre, con libertad, Señor, cancelando toda distracción, Señor, cancelando, Padre mío, todas las cosas, Señor, que nos quiere robar el tiempo contigo, Señor. Hoy venimos con gozo y con alegría porque sabemos, Señor, que tú estás aquí, Señor. Tu presencia está aquí, Señor. Aleluya. Te honramos y te amamos, Señor. Pedimos por cada una de tus hijas que hoy van a compartir, Señor. Que ellas sean, Señor amado, trayendo esa palabra que cada una necesita, Señor. Bendice tus hijas, Padre. Bendice, Señor, a cada servidor aquí, Padre. Gracias por los pastores de esta casa, Señor, que ellos tuvieron a bien hacer este congreso, Señor, este encuentro, Padre, porque saben que tus hijas necesitan de ti, Señor. Y hoy, Padre, estamos aquí. Lo damos todo, Señor. Toma el control, Señor. Abrimos el corazón para ti, Señor, para que hagas tu voluntad, Señor, sobre cada una, Señor, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Aleluya, aleluya. Continua a adorare, continua a adorare, continua a adorare. Invochiamo il tuo nome, invochiamo il tuo nome, Gesù, perché vogliamo più di te. C'è di più, c'è di più, c'è di più. Fai fluire il tuo Spirito, Spirito Santo, hai la libertà, hai la libertà, hai la libertà. Che si abbattano barriere questa mattina, che si abbattano barriere nel nome di Gesù, che siano superati i limiti, che siano superati i limiti nella tua presenza, nella tua presenza. Signore, so che quella donna ha detto i bricioli, ma noi non vogliamo i bricioli, noi vogliamo più di te, noi vogliamo più di te. Vieni, Spirito Santo, a ministrare, ministra ogni donna, muoviti tra le sedie, muoviti tra le sedie. Signore, chi è venuto triste che possa andare via con la gioia, chi è venuto legato che possa andare via slegato nel nome di Gesù. Che cadano catene questa mattina, che cadano catene nel nome di Gesù. Non ci sono lacci nella tua presenza. E canta la scenda la rara, la chiena, malta la scenda la rara. Adoralo, Chiesa, perché mentre noi alziamo le nostre lode, le catene cadono. So che a volte in mezzo a circostanze non favorevoli è difficile adorare, ma fai come Paolo e Sila questa mattina e di mentre anche se sto incatenata io adorerò il Re dei Re, il Re dei Re. Le catene cadono e le catene cadono. Le cantano scena avanti, Signore, noi veniamo contro ogni attacco del nemico, lo dichiariamo fallito nel nome di Gesù.
ogni potestà, ogni demone malvagio. Nel nome di Gesù ti ricordiamo che sei sconfitto e questo giorno nella casa del Padre c'è libertà, c'è libertà, c'è libertà, c'è libertà. Per questo ti adoriamo Gesù, ti innalziamo Gesù, il tuo nome sia adorato, il tuo nome sia glorificato, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Alleluia, di fronte ai miei nemici, innalzo un alleluia sopra incredulità, innalzo un alleluia, mi armo di una melodia, innalzo un alleluia, il cielo lotta già per me, io canterò in mezzo alla tempesta, sempre più forte, la mia lode ruggirà, una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il Re è vivo. adoriamo con gioia Gesù. Innalzo un alleluia con tutto quello che è in me, innalzo un alleluia, il male fuggirà da me, innalzo un alleluia, di fronte ai misteri, innalzo un alleluia, la paura non forza in me, io canterò in mezzo alla tempesta, Sempre più forte, la mia lode ruggirà, una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il Re è vivo. Io canterò in mezzo alla tempesta, sempre più forte, la mia lode ruggirà, una volta ancora la speranza sorgerà, la morte è sconfitta, il Re è vivo. Io cantavo più forte, cantalo più forte, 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 cantavo più forte, di fronte ai nemici, cantavo più forte.
Tu sei innalzato, tu sei innalzato, tu sei innalzato, tu sei santo Dio. Prezioso è ogni momento quando mi incontri, fai di me un altare. Voglio andare in profondità, prendimi per mano e non lasciarmi mai andare.
visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita, mi hai donato esci nuove e gli ha unto il mio capo, ma hai accolto alla tua mesa come un padre che mi hai visto. Liberato, tu sei libero, cambiato la mia vita, mi hai donato fresci dove ed hai unto il mio capo, ma hai accolto alla tua mesa come un padre che mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, la mia vita, mi hai donato esci dove ed hai unto il mio capo, ma hai accolto alla tua mesa come un padre che mi ama. Portami in un dove solo io e te ci godiamo il momento. Ti amo papà, ti amo papà, io dipendo dal tuo amore. Senza di te non vivo. Portami Signore, dove solo io e te ci godiamo il momento. Ti amo papà, io dipendo dal tuo amore, senza di te non vivo. Mi hai visto nella tempesta, liberato dalla prova, trasformato la tristezza, cambiato la mia vita, mi hai donato freschi nuove ed hai unto il mio capo, hai accolto la tua messa come padre che mi ama. Sì Gesù, sì Gesù, sì Gesù, sì Gesù, tu sei degno Signore. Ti amo papà, ti amo papà, con tutto il mio cuore. Ti amo papà, ti amo papà. Non vivo senza te, non vivo senza te papà. No, guardami Gesù. Oriente ni amassuri, cantere massuri e ti amai. Uri canta massuri e ti amai. Oriente ni amassuri, canta massuri e ti amai. Oriente ni amassuri, te canta massuri e ti amai. Uri ni amassuri e ti amai.
sei santo, tu sei santo, tu sei santo, tu sei Oh, anima mia, non essere timida in naso al tuo canto, perché dentro di te divora un leone, alzati oh, anima mia, non essere timida in naso al tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. hasta que lograrlo. E come potrei con parole mie dimostrarti la mia gratitudine. Canto una canzone come ho fatto già, che poi finirà, ma il tuo amore no, alzo le mie mani, ti lodo ancora e ancora, perché tutto ciò che è una cosa so, e quella farò, alzo le mie braccia e adoro te, alzo le mie mani, ti lodo ancora e ancora, perché tutto ciò che è alleluia, so che non è molto, ma cosa potrei dire ho toccato nel cuore, oh anima mia, non essere timida in naso al tuo canto, perché dentro di te dimora un leone.
perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. Oh anima mia, non essere timida innanzi al tuo canto, Perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. oh anima mia, non essere timida innanzi al tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Dentro di te dimora Alzati e lodalo. oh anima mia, non essere timida innanzi al tuo canto. Dentro di te dimora un leone. Dentro di te e lui verrà coronato di potere, lui verrà, il governo gli appartiene, guarda lui sta portando la sua ricompensa e lui verrà coronato di potere, lui verrà, il governo gli appartiene, guarda lui sta portando la sua ricompensa ed è per te che sto spendendo la mia vita, lasciando tutto per amore con allegria, Signore dei miei giorni, ed è per te che sto spendendo la mia vita, lasciando tutto per amore con allegria, Signore dei miei giorni. Sapete, donne amate, io non so come siete arrivati oggi qua, perché a volte arriviamo in chiesa e non è tutto rosa e fiori, non siamo wow, ritiene, a volte arriviamo stanche, a volte arriviamo con tante battaglie nella mente. La vita con Cristo non è sempre facile, però dobbiamo cominciare a imparare a parlare al nostro cuore e alla nostra mente, come diceva la pastora Nancy ieri sera, quando loro cantavano di anima mia, non essere timida, innalzati e lodalo, io vedevo dentro di me il mio cuore e il Signore mi ricordava che noi siamo spirito, anima e corpo, e cosa deve prevalere? Lo spirito, e attraverso lo spirito io cosa dico? Anima mia, tu puoi anche soffrire, puoi passare anche momenti difficili, puoi anche provarmi tu a dire cosa devo fare, ma cambia, ancora cambiamento. Io ti dico cosa devi fare, perché? Perché vivrà, perché ritornerà, perché vale la pena, perché io devo imparare a cominciare a parlare il linguaggio del cielo. Siamo donne, come diceva la parola la pastora Celi ieri sera, di saggezza, che cominciano a cambiare il linguaggio. Io voglio parlare il linguaggio del cielo. Signore, noi vogliamo parlare il linguaggio del cielo questa mattina e dire, Signore, al nostro cuore, alla nostra mente, che deve innalzare Cristo, che deve innalzare Cristo, perché in mezzo alle lode la circostanza cambia, la
circostanza cambia, la tristezza se ne va. Oh Signore, alza questione a parlare il linguaggio del cielo, a parlare il linguaggio del cielo. E sai quando parli il linguaggio del cielo? Quando cambia anche la mentalità, ma quando cambia la visione, quando il tuo sguardo è verso Cristo, mentre tu guarderai come Pietro intorno a te la tempesta, tu affonderai, ma io guardo Cristo e anche se piange la tempesta e anche se vengono il vano dov'altro, io so cosa devo parlare perché la mia visione è su di Lui. Lui verrà, Lui tornerà, vale la pena, vale la pena, vale la pena. Oh anima mia, non essere timida, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora chi? Il leone, Oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone, alzati oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone, alzati quando noi lo lodiamo, l'inferno trema e fa bene che trema, perché Cristo è innalzato in gloria, Cristo sta sul trono, ogni potestà è sotto i suoi piedi, ogni potestà è sotto i suoi piedi. L'inferno può tremare, perché per lui che regna adesso, regnerà in eterno, ma lui ritornerà. Per questo papà non ci stancheremo di lodarti, no, non ci stancheremo di lodarti. Che il tuo nome sia innalzato, che il tuo nome sia glorificato, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, amen, amen. Grazie amati, il Signore vi benedica, che bel tempo. Non so che cosa mi chiedete, ma qua si loda tanto. L'anno scorso il Signore mi parlava, potete accomodarvi. L'anno scorso il Signore mi parlava della lode, ma non della lode per cantarla, proprio di adorazione, di imparare a essere una donna che vive una vita di adorazione, e la lode fa parte di questo. La lode è un'arma potente, come la preghiera non va mai scartata, ci deve essere, perché fa tremare l'inferno. Amen. Andiamo avanti, perché se no neanche oggi non stiamo nei orari. E oggi abbiamo l'onore anche di avere qua un'altra pastora che porterà poi pure la parola questa mattina. Una pastora forte qua a Roma, un'amica anche, lei fa parte da IPL come noi, pastora Daniela, con una bella testimonianza. Pastora come Dio ti guida, cos'è la libertà? A noi ci piace la libertà perché siamo liberi. Amen. Se vuoi salire là sul palco? Ecco. Oh, mamma, arriva la mamma. Arriva il papà, arriva la mamma, dai, qualcuno arriva. Bravo, che carino. Gloria a Dio. Faccia gli Quem é o pai dessa criança? Aleluia. Oh Jesus. Glória a Dio, pace del Signore Gesù. Amen. Sono molto onorata, un po' emozionata, però è sempre un privilegio, un onore essere un strumento di Dio per portare la sua parola. Amen. Io voglio ringraziare il Signore per l'opportunità. La pastora Andrada, come ha detto lei, è un'amica e il Signore, Lui crea connessioni, no? Io penso che in questi tempi in cui noi stiamo vivendo
lui vuole mettere insieme le donne che hanno un scopo specifico, che è il regno di Dio. Amen? Senza parlare di chiesa, la mia chiesa, questa chiesa, no, il regno di Dio deve essere il punto principale della nostra unione. Amen? Sono molto felice perché parlare di donne della Bibbia mi fa tanto piacere, perché noi donne abbiamo una storia molto bella, no? Noi sappiamo che il nostro Signore Gesù, nostro Maestro, è stato seguito da tante donne, no? Le donne che, come si dice, prendeva cura del ministero di Gesù, no? Quando Gesù è risorto, già nell'apice della redenzione, a chi lui è apparso? A una donna improbabile, amen? Ma lui ha fatto questione di fare vedere al mondo che lui ha versato su di noi qualcosa di speciale, qualcosa che per tanto tempo il mondo ha cercato di togliere. Avete visto voi che pure oggi, ancora oggi, le donne sono in tanti paesi, la religione, il maschilismo fa con che le donne siano oppresse, amen? Però io credo che il Signore sta alzando un esercito di donne in questa generazione, amen? Che ha detto sì alla chiamata, ha detto sì Signore, eccomi qua, come una di queste donne qua. Io stavo guardando lì, che bello il disegno, né? Il lavoro che ha fatto. Quindi c'è Maria e Elisabetta, 2 generazioni, Ruth, Orfa, Noemi, pure qua, Priscilla, Febe, Deborah, Abigail, Miriam, sono state donne come noi. Tanti di loro sono state mamme, mogli, lavoratrici, come Deborah era una giudice, però lei era anche una consigliera del popolo e è stata anche una guerriera. Amen? Il Signore ci sta chiamando per questa generazione. Amen? Basta che le donne siano conosciute come... io sono brasiliana, no? Qui ci sono tante brasiliane e purtroppo le brasiliane sono conosciute anche come donne sessuali, che così, cos'ha. Purtroppo c'è tanto turismo sessuale, non solo in Brasile ma in tanti paesi. Basta di questa malfama, questa cattiva fama. Non so se state sentendo bene. Sì. Quindi io sono sicura che il Signore sta chiamando ognuna di noi. Amen? È stato difficile scegliere una di queste donne, perché sono tante donne che hanno influenzato per il lato buono, per la parte buona e anche per la parte cattiva, no? Sappiamo che Dio ha permesso che noi avessimo conosciuto tutte e 2 parti. Ciò che noi dobbiamo ripetere, imparare, ciò che noi non possiamo. Abbiamo conosciuto la loro storia, come iniziando da Eva, no? Dalla prima di tutte. Purtroppo ha usato il suo potere di influenza per manipolare il suo marito. E questa è una delle cose che noi donne dobbiamo imparare. Dio ci ha dato un potere di influenzare, come il tema, no? Donne che influenzano. Noi possiamo influenzare, però se noi non siamo immersi nella parola di Dio, questo potere di influenza può diventare una manipolazione. E quanti di noi dobbiamo essere sinceri? Invece di usare il nostro potere di influenza, siamo stati manipolatori. Manipolatrici, non so come si dice in italiano. Abbiamo usato quello potere che Dio ci ha dato per manipolare, iniziando dalle nostre case, i nostri mariti, i nostri figli. È quello che dobbiamo essere immersi nella sua parola, perché quando siamo così il Signore ci fa vedere. Noi sentiamo sai quella luce rossa, no, non è così. Il potere che ti ho dato è stato per influenzare, non per manipolare. Amen? Io voglio parlare adesso di una donna che mi colpisce tanto, ho già predicato riguardo a lei, che si chiama Abigail, la donna di pace. Oddio, come la storia di quella donna mi colpisce, perché noi viviamo in un tempo di guerra, no? Guerre fisiche, come vediamo intorno, no? Di qua, di là, i paesi, tutto quanto, e guerre spirituali. Ormai, fino a che Gesù ritorni,
noi viveremo tempi di guerra. Amen? Però dobbiamo vivere come questa donna Abigail. Dobbiamo essere una portatore di pace in tempi di guerra. Amen? E lei è stata una donna che per me è stato l'esempio più grande come una conciliatrice saggia. Una donna che ha usato i doni che Dio ha dato per finire una guerra, per fermare un esercito. E oggi noi lottiamo contro gli eserciti del maligno. Amen? Leggiamo, ma prima di parlare di Abigail, mi piace molto la parola proposito, no? Perché tutti noi abbiamo un proposito e un scopo di vita. E qual è stato il proposito per cui Dio ci ha creato? Ha creato la donna. Noi sappiamo nella Bibbia che quando Dio ha creato tutte le cose, Dio alla fine dell'ultimo giorno, Dio guardava e ha detto, questo è buono. Ha creato gli animali, questo è buono, questo è buono. Però quando ha visto Adamo da solo, no, ha detto, non è buono che lui sia da solo. E che cosa lui ha fatto? Ha creato una donna. E la parola, noi in Genesi 2,18 dice, quando il Signore ha detto, non è buono che l'uomo viva da solo, gli farò un aiuto che sia simile. Amen? Un'aiutatrice, un'ausiliatrice. In ebraico vuol dire Ezer Kinego. Ezer è la stessa parola usata per ausilio che viene del proprio Dio. Ausilio corrispondente. Quando Dio ha creato l'Eva, la donna, ha creato per essere un ausilio per l'uomo. Noi sappiamo che non è stato creato, tolto dai piedi, no? L'osso, perché non siamo inferiori neanche della testa. Dobbiamo essere un ausilio ai nostri mariti. Amen? Quindi, iniziando da questo, possiamo pensare, io sono stata creata per essere un ausilio e non un imbecillio. C'è questa parola imbecillio e non una pietra di impedimento, e non una pietra di sciampo. Dobbiamo essere un'ausiliatrice. Amen? Una donna che completa l'uomo nei suoi punti deboli e nei suoi limiti. Amen? Amen. E quindi iniziamo a parlare di Abigail, che è stata una donna che ha fermato un esercito. Amen? E leggiamo 1 Samuele, capitolo 25, 1 e così via. Alleluia. Possiamo leggere qua. 1 Samuele 25, da 1. Samuele morì, leggeremo un poco la storia, amen? Non so se non avete più impegno, lo so che ci saranno altri pastori, io sono ansiosa per ascoltarvi, però dobbiamo leggere un poco qua. Samuele morì e tutto Israele si radunò e ne fece cordoglio. Lo seppellirono nella sua proprietà a Ramà. Allora Davide partì e scese verso il deserto di Paran. A Maon c'era un uomo che aveva i suoi beni a Carmel. Era molto ricco, aveva 3.000 pecore e 1.000 capri e si trovava a Carmel per la tosatura delle sue pecore. E quest'uomo si chiamava Nabal, guardate bene il nome, Nabal. E il nome della sua moglie era Abigail, donna di buon senso e di bell'aspetto. Ma l'uomo si comportava con durezza e con malvagità, discendeva da Caleb, lui. Davide, avendo saputo nel deserto che Nabal tosava le sue pecore, gli mandò 10 giovani ai quali disse: salite a Carmel, andate da Nabal, salutatelo a nome mio. E dite così: salute, pace a te, pace alla tua casa e pace a tutto quello che ti appartiene. Ho saputo che i tosatori ora e i tuoi pastori sono stati con noi e noi non abbiamo fatto loro nessuna offesa. Nulla è stato loro portato via per tutto il tempo che sono stati a Carmel. Domandalo ai tuoi servi ed essi te lo confermeranno. Questi giovani trovino dunque grazia agli occhi tuoi, poiché siano venuti in giorno di gioia. E da ti prego,
ai tuoi servi, al tuo figlio Davide, ciò che avrai fra le mani. Quando i giovani di Davide arrivarono, ripeterono a Nabal tutte queste parole in nome di Davide, poi tacquero. Ma Nabal rispose ai servi di Davide e disse: chi è Davide? E chi è il figlio di Isai? Sono molti oggi i servi che scappano dai loro padroni. Io dovrei prendere il mio pane, la mia acqua e la mia carne che ho macellata per i miei tosatori per darli a gente che non so da dove venga? I giovani ripresero la loro strada, tornarono e andarono a riferire a Davide tutte queste parole. Allora Davide disse ai suoi uomini: ognuno di voi prenda la sua spada. E ciascuno di essi prese la sua spada, anche Davide prese la sua, e salirono dietro a Davide circa 400 uomini, 200 rimasero presi i bagagli. Abigail, moglie di Nabal, fu informata della cosa da uno dei suoi servi, che le disse: Davide ha inviato dal deserto dei messaggeri per salutare i nostri padroni ed egli li ha trattati male. Eppure quella gente è stata molto buona verso di noi. Noi non abbiamo ricevuto nessuna offesa e non ci hanno portato via nulla per tutto il tempo che siamo stati con loro, quando eravamo nei campi. Di giorno e di notte sono stati per noi come una muraglia per tutto il tempo che siamo stati con loro pascolando le greggi. Ora dunque rifletti e vedi quel che tu debba fare, poiché un guaio certamente avverrà al nostro padrone e a tutta la sua casa, ed egli è un uomo così malvagio che non gli si può parlare. Allora Abigail prese in fretta 200 pani, 2 oltre di vino, 5 montoni pronti da cuocere, 5 misure di grano arrostito, 100 grappoli d'uva passa e 200 masse di fiche, e caricò ogni cosa sugli asini. Poi disse ai suoi servi: andate davanti a me, io vi seguirò. Ma non disse nulla a Nabal suo marito. Lei dunque in groppa al suo asino scendeva i monti per un sentiero coperto, quando apparvero Davide e i suoi uomini che scendevano di fronte a lei, e li incontrò. Or Davide aveva detto: ho dunque protetto invano tutto ciò che costui aveva nel deserto, in modo che nulla è mancato di quanto possiede, ed egli mi ha reso male per bene. Così tratti Dio i nemici di Davide con il massimo rigore, fra qui e lo spuntar del giorno. Di tutto quello che gli appartiene non lascerò una vita, un solo uomo. Quando Abigail ebbe visto Davide, scese in fretta dall'asino e, gettandosi con la faccia a terra, si prostrò davanti a lui. Poi, gettandosi ai suoi piedi, disse: mio Signore, la colpa è mia. Permetti che la tua serva parli in tua presenza e tu ascolta le parole della tua serva. Ti prego, mio Signore, non far caso di quell'uomo da nulla è Nabal, poiché egli è quel che dice il suo nome, si chiama Nabal, e in lui non c'è che stoltezza. Ma io, la tua serva, non vidi i giovani mandati da mio Signore. Ora dunque, mio Signore, come è vero che vive il Signore e che anche tu vivi, il Signore ti ha impedito di spargere sangue e di farti giustizia con le tue proprie mani. I tuoi nemici e quelli che vogliono fare del male al mio Signore siano come Nabal. Adesso ecco questo regalo che la tua serva porta al mio Signore. Sia dato ai giovani che seguono il mio Signore. Ti prego, perdona la colpa della tua serva, poiché per certo il Signore renderà stabile la tua casa, perché tu combatti le battaglie del Signore. Alleluia. E in tutto il tempo della tua vita non si è trovata malvagità in te. Se mai sorgesse qualcuno perseguitati ad attentare alla tua vita,
la vita del mio Signore sarà custodita nel scrigno del vivente presso. Il Signore è il tuo Dio, ma la vita dei tuoi nemici il Signore la lancerà via come dall'incavo di una fionda. Quando il Signore avrà fatto al mio Signore tutto il bene che ti ha promesso e ti avrà stabilito come capo sopra Israele. Il mio Signore non avrà questo dolore e questo rimorso di avere sparso del sangue senza motivo e di essersi fatto giustizia da sé. Quando il Signore avrà fatto del bene al mio Signore, ricordati della tua serva. Allora Davide disse ad Abigail: sia benedetto il Signore, il Dio di Israele, che oggi ti ha mandata incontro a me. Amen? Finiamo qua perché è lunga la storia. Ho cercato di leggere, credo che quasi tutti voi conoscete questa storia. E qui parla della storia, prima parliamo di Davide, no? Tutti noi conosciamo Davide. Davide viveva un periodo molto particolare. Samuele era appena morto. Davide viveva con i suoi uomini, i suoi guerrieri nel Monte Carmelo. Amen? Però lui era perseguitato da Saul. Lui viveva una crisi anche esistenziale. Lui viveva un periodo molto particolare. Però Davide, come un guerriero, lui sempre cercava di vivere come un guerriero. Amen? E in quel tempo c'è stato un uomo che si chiamava Nabal, un uomo ricco, che era sposato con una donna bella e saggia, come la Bibbia dice, che si chiamava Abigail. E c'è stata una situazione perché in quel periodo questo Nabal aveva tante pecore, aveva un gregge molto grande. E c'è stato un tempo in cui i guerrieri di Davide hanno protetto gli uomini di Nabal. Non so se mi avete capito. Quindi c'erano anche in quel tempo dei ladri, pirati, non so come si chiama pirata. Quindi questi malviventi che vivevano nel deserto per rubare il gregge, per fare del male. Quindi gli uomini di Nabal sono stati protetti sempre dagli uomini di Davide. Amen? Quindi è arrivato un tempo in cui Davide ha avuto un bisogno e ha detto, pensato lui, no? Di un modo anche normale. Abbiamo un po' di bisogno, di cibo, un po' di sostegno. Andiamo da Nabal a chiedere un aiuto. Ormai siamo stati noi a proteggere i suoi servi. Amen? Fino a qua è una situazione normale. Se io ti do una mano, più avanti eu posso chiedere alla sorella, oggi sono io che ho bisogno della tua mano. E così via, così doveva essere. Però Nabal, un uomo cattivo, che non aveva nessun timore a Dio, stava facendo una festa e ha detto, ma chi è questo Davide? Chi è questo figlio di Isaia? Non conosco, ha fatto finta, perché lui sapeva che era Davide. Però lui era cattivo di cuore. Amen? E la Bibbia dice che quando gli uomini di Davide sono tornati per parlare, guarda Davide, no, non è andato bene la storia. Quello Nabal è cattivo. E che cosa è successo? Davide è un uomo che aveva, noi sappiamo che Davide era un adoratore, poi viveva così un poco, no? Entrò na carne, come diz no Brasil, è entrato nella carne, ha lasciato la carne parlare più alto, si è irato, ha detto come mai questo Nabal ha fatto così? Noi abbiamo fatto solo del bene. E lui aveva già, e Davide ormai noi conosciamo la storia di Davide, lui aveva tante ferite nell'anima, io penso, perché era perseguitato da Saul e non ha mai fatto niente di male a Saul. Ha avuto anche opportunità di uccidere Saul, ma lui ha protetto Saul. E quando lui ha bisogno, ho fatto soltanto del bene a questo Nabal. Ho protetto il suo gregge, ho liberato i suoi uomini. E adesso ho bisogno un po' di cibo per i miei guerrieri. E lui mi dice di no. E Davide ha detto, uccidiamo tutti, venite con noi. Ha chiamato 4
400 uomini, ha detto, non lasceremo nessuno vivo in quel posto. Nessuna anima vivente scapperà per raccontare la storia. E che cosa è successo? Abigail, che era già conosciuta come una donna saggia, che cosa è molto importante. Iniziamo adesso la storia e come è venuta, come scorreva la storia. Gli impiegati i suoi servi sono andati a chi a raccontare? A Nabal o a Abigail? Abigail. Perché tutti sapevano già che lei era una donna prudente, saggia. Prima lezione, che noi donne possiamo essere conosciute come una donna saggia. Che la gente possa arrivare da noi a chiedere consigli. Che le persone possano guardare a te e a me e ha detto io posso fidare di te. Amen? E così è stato con Abigail. E la Bibbia dice che quello servo è corso diretto a Abigail e ha detto mia signora, né? Perché loro ha raccontato tutto. È successo questo, quell'altro. Tu non si rendi conto cosa noi stiamo rischiando di tutti noi morire. Possiamo morire tutti noi, senza avere nessuna colpa, perché la imprudenza e la cattiveria di Nabal ha messo in rischio la vita di tutti gli uomini della famiglia sua, anche gli uomini, i suoi servi, tutti gli uomini che vivevano lì. Amen? E che cosa ha fatto Abigail? La prima cosa, non di niente a lui. In quel momento io sono sicura che è venuto come si dice, è stato versato su di lei un'unzione di saggezza, che in quel momento era lei che doveva risolvere quella situazione. Amen? E ha detto, non di niente a lui. Dai, facciamo in fretta. Che cosa ha bisogno Davide? Cibo da mangiare noi abbiamo. Prendete pane, vino, e che altro? Pane, vino, uva, io l'ho dimenticata adesso. Fichi, pasta di fichi, ha fatto un banchetto. È quello che lui ha bisogno. È quello che io devo fare per salvare la mia famiglia. Facciamo una cosa semplice, perché ci sono cose semplici che a volte quando non abbiamo la saggezza noi creiamo una difficoltà. E lì Abigail ha pensato, no è quello, facciamo in fretta. Un'altra cosa importante, che lei agì rapidamente e non permesse che l'inimico sviluppasse l'idea. Prima lei ha preso tutto che Davide aveva bisogno. Amen? Perché io scrivo, poi inizio a parlare, alla fine è meglio parlare. Quindi lei in fretta. Facciamo prima che l'idea venga a essere maturata dal nemico. Quindi la prima lezione, seconda lezione, quando noi vediamo l'inimico avvicinarsi di noi, in fretta, Signore, che cosa devo fare? Non posso darmi il permesso che l'inimico arrivi prima di me. Amen? Così ha fatto Abigail, perché Davide era già infuocato di odio. Davide aveva già preparato i suoi uomini. Immaginate voi, 400 uomini armati. E quella donna saggia. Prendiamo tutto, prendete gli asini e mettete tutto nell'asino, perché va venendo a risolvere questo problema. Amen? Lei era generosa e saggia, coraggiosa e determinata. Riuscì a fermare un esercito con il suo coraggio e la sua saggezza e la sua fede. Perché qui noi vediamo un lavoro completo. Non è che lei è andata solo a dare cibo, perché non è stato soltanto il cibo che ha fermato Davide. Amen? La sua parola, non so se avete reso conto, come lei è stata saggia. La Bibbia dice che lei dia ai suoi servi, andate davanti che io vado dietro. E quando trovate Davide, ci penso io. E la Bibbia dice che lei arriva e viene lui, io immagino la scena, quando io leggo la Bibbia mi piace
quando leggo questa situazione, la mia mente apre. Io immagino la scena, quella donna da sola praticamente, 400 uomini infuocati di odio, pieno di rabbia, con la spada, pá, pá. Davide è un uomo che aveva già versato sangue nella sua mano. E lì si mette davanti a lui. Amen? E ci sono tante situazioni, tante guerre nelle nostre vite che noi affrontiamo, come ho detto all'inizio. A volte sono guerre come quella guerra che lei ha affrontato, era una guerra fisica, no? Però guerre spirituali, che noi dobbiamo affrontare l'inimico con la forza, la capacità, il coraggio e la fede che Dio ci ha dato. Non dobbiamo dare a nessuno, quella guerra è nostra. Nostra, però il Signore va davanti a questa guerra. Amen? Quindi davanti a quella situazione lei si è messo con un coraggio e si è buttato per terra. Dio, io immagino, quella donna ha rischiato la vita. Quella donna ha pensato, ela stava proprio piena dello Spirito Santo, di tanta saggezza, che ele si è buttato per terra. In quella situazione, io penso che anche un uomo come Davide ha visto, ma come mai? Questa è matta. Cosa vuoi questa donna? È matta questa qua. E lei inizia a parlare. Io volevo leggere versetto 19. Alleluia. Glória a Jesus. Quando lei ha iniziato, no, un po' più avanti, scusa, quando lei inizia il discorso, ancora un attimo, ali Davide inizia a parlare come mai ho fatto del bene a te e a tuo marito. E così tratti Dio avanti, poi gettandosi ai suoi piedi disse: mio Signore, la colpa è mia, permetti che la tua serva parli in tua presenza e tu ascolti le parole della tua serva. Lasciamo qua un attimo. La prima cosa che lei ha usato, la saggezza. Perché lei poteva, no, aspetta, Davide è stato mio marito, quello uomo brutto, quello uomo ignorante. No, come ha fatto? Ti ricordate dalla preghiera di Daniele? La preghiera di Neemia? Loro, quando pregavano, chiedevano perdono ai peccati del popolo. Signore, perdona i nostri peccati. Quindi lei ha preso la colpa per sé e ha detto: no, Signore mio, la colpa è stata mia. Perché io non ho visto quando tu hai inviato il tuo servo parlare con il mio servo. Quindi lei in quel momento ha cercato di avere saggezza per non infogare più. E quindi lei ha preso la situazione tutta per sé. Amém? E lei, pode passar um pouquinho avanti, per favore? Ti prego, mio Signore, non far caso di quell'uomo da nulla e Nabale. E lì lei ha iniziato a parlare circa più o meno, non presta attenzione, lui è un po', lui non ha saggezza, lui cercando anche di scusare il marito. Poi andare un pochino avanti, la tua serva non vidi i giovani mandati da... Pode passar, per favore, mio Signore? Ancora? Ora dunque, mio Signore, come è vero, guarda che saggezza quella donna. Lì lei è entrata nel mondo spirituale. Lei sapeva chi era Davide. Lei sapeva che cosa Dio aveva promesso per Davide. In quel momento lei non ha salvato soltanto la sua famiglia. Lei non ha salvato soltanto il suo popolo, ma lei ha salvato Davide di portare sulla sua spalla versamento di sangue. Amen? Davide poteva perdere il suo trono, perché, come in italiano, ali poderia essere un massacre, un disastro. Lì poteva essere un massacro, tanto sangue versato. Quella donna ha protetto Davide pure. Alleluia! Così come è vero che vive il Signore, che anche tu vivi, il Signore ti ha impedito di spargere sangue, di farti giustizia con le tue proprie mani, e i tuoi nemici e quelli che vogliono fare del male al mio Signore siano come Nabal. E lei inizia a ricordare chi era Davide. Davide, stai attento, tu hai dimenticato le promesse che Dio ha per te. Tu sarai un re tra qualche tempo. E quindi quella donna è stata usata per salvare
il tuo. Amen? Quando Dio ti dà un compito, quando Dio ti dà una missione, come Paolo diceva sempre, le mie prigioni, le mie catene servono per aiutare le persone che stanno intorno a me. Amen? Il compito di quella donna non era soltanto per salvare la sua famiglia, perché lei ha fatto con maestria, con tanta saggezza, ma per salvare anche il trono di Davide. Perché chi è stato Davide? Il re di Israele, il grande re di Israele. E in quella situazione Davide poteva perdere pure il suo trono, se non fosse una donna che si alzasse con saggezza, coraggio e fede, perché lì lei è entrata con la parola. Amen. Il Signore ti ha fermato questa mattina. Come ho detto, non sono stata solo io. Dio mi ha usato per fermarci. Possiamo leggere ancora un po', per favore? Adesso ecco questo regalo che la tua serva porta al mio Signore. Sia dato ai giovani che seguono il mio Signore. Lì lei ha fermato l'uomo. Quando lei ha visto che quell'uomo è stato colpito dalle sue parole, lei ha detto: guarda Davide, ho portato tutto ciò che tu avevi bisogno, non c'è bisogno di andare avanti. E quelle parole di quella donna ha fermato un esercito. Amen? Alleluia. Per quello che dobbiamo imparare che non è la forza delle nostre braccia, ma la saggezza che viene del cielo. Amen? Come la parola dice in Proverbi 14, la donna saggia costruisce casa, però la stolta distrugge. Amen? Noi scegliamo. C'è la storia di Rebecca. Rebecca nella Bibbia ha fatto il contrario. Rebecca era una madre spirituale, una madre di moltitudini, no? Era generazioni, Sara, Rebecca, con Rachel, moglie di Isacco, no, moglie di Giacobbe. E lei aveva in mano un'occasione per portare più vicino i suoi figli, per aiutare la sua famiglia. Però la mancanza di saggezza di quella donna, se penso che tutti voi conoscete la storia di Rebecca, quando il suo marito stava per morire e voleva passare la sua eredità, lui ha chiamato il figlio più grande, perché era normale, no? Che l'eredità venisse per il figlio più grande. Però la mamma senza saggezza aveva preferenza per un figlio, che era Giacobbe. In quel momento la mancanza di saggezza di quella donna ha distrutto la sua famiglia, perché lei ha consigliato il figlio a mentire al padre. Ha detto: guarda, il padre è vecchio, sta morendo, vuole passare l'eredità, tu fai così, così, così. E il figlio, per quello che ho detto, noi mamme dobbiamo essere tanto attenti. Amen? Non nasciamo sapendo di tutto, non nasciamo, noi impariamo nella nostra strada, no? Sbagliamo, chi di noi non abbiamo sbagliato? Però gli sbagli vengono per non ripetere. Amen? E la preferenza che quella donna dava al suo figlio ha generato una gelosia e un sentimento molto brutto. Amen? E da quella situazione lì, tutti voi sapete che poi, quando il padre ha scoperto ciò che è successo, il figlio ha dovuto scappare di casa, Giacobbe, perché Esaù, quando è arrivato, voleva uccidere, era stato un altro pieno di odio. E che cosa lei ha fatto? Ha separato i figli, ha creato una confusione nella sua casa. Una donna che doveva essere un canale di benedizione, un canale di pace, di salute nella casa. Ha creato una guerra. E da quel giorno in poi loro si sono separati. Giacobbe ha dovuto lasciare tutto. Io penso che non era piano suo uscire di casa di quel modo. Lei, con la mancanza di saggezza, ha distrutto la sua famiglia. Io penso che anche il marito è rimasto male. No? Stava per morire, poteva stare più tranquillo, più in pace, ma no, lei ha distrutto tutto. Amen? Quindi noi abbiamo nelle nostre mani l'occasione e l'opportunità di costruire o distruggere.
Dio ha dato questa forza, questo discernimento, questo potere di influenzare. Amen? Per quello che dobbiamo stare sempre sottomessa alla parola. Alleluia. Alla parola, Signore, non sia la mia anima, come ha detto la pastora, io non voglio vivere secondo la mia anima. Io tutti i giorni prego, Signore, che non sia la mia anima a parlare, ma il tuo spirito che mi comanda. È il tuo spirito che dal tuo spirito che deve venire la ultima parola, non della mia anima. Amen? Io penso che, dato che viviamo giorni male, cioè, sono ancora... Dato che stiamo vivendo giorni in cui ci vuole veramente una doppia unzione, un doppio tempo di preghiera, un doppio tutto riguardo al tempo in cui noi stiamo vivendo, e riguardo alla guerra in cui affrontiamo tutti i giorni. Amen? Se non è così non andiamo avanti, non possiamo abbassare la guardia, non possiamo neanche chiudere un poco gli occhi. È così, il Signore ci ha messo in una guerra, però la cosa più importante è che noi possiamo capire e avere la coscienza che Lui va avanti. Amen? E quella donna lì, Abigail, si è fermata davanti a Davide e è entrato nel punto preciso, e Davide lì si è ricordato. Veramente, io ho una promessa. E quasi io perdevo questa promessa. Io ho rischiato di perdere la mia promessa per conto di un furore, no? Perché a volte gli uomini sono così. Per quello che noi donne dobbiamo essere sagge, no? Diciamo, siamo sinceri, né? I nostri mariti benedetti, che noi li amiamo, siamo qui per aiutarli, però a volte dobbiamo essere quella donna saggia per portare una direzione alle situazioni. Se noi leggiamo lì, è stato per quello che Eva è stata creata, per essere una auxiliatrice, idonea. Amen? E lì quella donna ha visto che Davide si è fermato. E la Bibbia dice che lui ha preso le cose, no, per i suoi uomini, e lei ha detto: quando tutto passare, ricordate di me. Ricordate di me. E qui noi conosciamo la storia, no? Noi vediamo che quella donna saggia, generosa, usata da Dio, lei è stata, vediamo un po' di queste caratteristiche di Abigail. Lei è stata veloce, no? Leggendo un poco, non ha lasciato l'inimico pensare. Lei è stata strategica. Che cosa ha bisogno? Fame, cibo, prendiamo tutto da mangiare, finiamo la fame di questi uomini. A volte sono cose semplici. E facciamo così: hai fame che loro hanno? Diamo da mangiare! Ma perché Nabal, mio marito, aveva fatto tanto caso per una cosa piccola? È stata umile. Nel versetto 23-24, come abbiamo letto: la colpa è stata mia, no, la colpa è stata mia, non ti preoccupare. A volte dobbiamo abbassare un po' la testa, no? Non lasciare il nostro orgoglio. Lei ha lasciato, no, per salvare la famiglia. A volte facciamo tante cose. Amen? E lei è stata molto umile. E lei sapeva come restare in silenzio. Andiamo avanti con la storia e lì lei è tornata a casa. Davide si è accalmato, ha preso le sue cose, ha dato da mangiare e è tornato indietro. Gloria a Dio. Alleluia. Il massacro è stato finito. Però cosa succede? Torna quella donna, io sono sicurissima che era stanca emozionalmente, fisicamente e spiritualmente. Penso che tornava a casa era distrutta. Come noi a volte quando affrontiamo una guerra, non so voi, ma dopo di una guerra l'altro giorno è come se io stata picchiata, non lo so, affrontassi una guerra veramente nel corpo. E la donna torna a casa. Può darsi che lei poteva: no, adesso trovo mio marito, io racconto a lui ciò che è successo e poi lì facciamo 2 chiacchiere e racconto. Quando arriva a casa trova il marito ubriaco. E che cosa ha fatto? Se fosse io e te, che cosa facevi? Adesso vieni qua! Tu non ti rendi conto di ciò che io ho appena passato per te, per la tua mancanza di saggezza.
non so voi, ma io non so se riusciva a stare zitta. Arriva a casa, trova il marito ubriaco, facendo una festa dei re, ho fatto un po' di studi, lui era così senza saggezza, perché lui non era re, stava festeggiando una festa che non era neanche sua. Amen? E lì lei trova il marito ubriaco, ha detto no, non ci credo, io penso, non ci credo, io potevo perdere la mia vita. Che se Davide, è stato Dio lì a prendere tutto. Davide poteva passare sopra, era così infuocato di odio. Ma chi è questa donna amata? Uccidiamola, iniziamo già da adesso agli omicidi, iniziamo da questa amata. Immagini che lei voleva tornare a casa e trovare qualcuno per dare un appoggio. Le trova un marito ubriaco. Un'altra guerra che lei ha dovuto affrontare lì, però una guerra della sua anima. Perché Abigail era un essere umano, aveva un'anima come tutti noi donne. Siamo sensibili, siamo il vaso più fragile, più sensibile della casa. Abbiamo bisogno, a me uomini, sono solo due lì, gli uomini sono lì fuori, però noi donne abbiamo bisogno di sentire parole sensibili, incoraggianti, no? E quella donna adesso ha dovuto affrontare una guerra nella sua anima. Proprio il marito ubriaco, e lei cosa fa? Ancora una volta, la donna saggia. Aspetta, devo finire la sua festina. Io vado a riposare. Penso io, no? La Bibbia non dice così, però io penso, che non c'era il marito per raccontare, non c'era nessuno, proprio il marito ubriaco. Vado a riposare. Io sono sicura che lei aveva bisogno di un riposo dopo tutta quella situazione. E lei torna a casa, dorme. Un giorno dopo, quando c'era già il marito, lui era già come niente fosse. Ciao Abigail, come stai amore? Mi parlo io, no? E lei, come ha detto, allora tu siediti, tu stai bene? Sei a posto con la testa? Io ti racconterò tutto ciò che è successo. Per mancanza di saggezza tua. E gli ha raccontato tutto. E la Bibbia dice che lui è rimasto colpito, no? Però la Bibbia dice che Dio è il nostro giudice. E lui è un giudice fedele. È un giudice, è un giusto giudice, non so come si dice, giusto giudice, perché ci sono dei giudici che non sono giusti, no? Noi vediamo lì, a volte ci sono quelli che sono corrotti, in Brasile ci sono tanti, giudici, ministri, tutto quanto. Però Gesù, Dio è il nostro giusto giudice, amen? E ha preso la causa di Abigail, ha detto no, questa donna non può continuare con un uomo così. La guerra che lei ha affrontato, e dopo 10 giorni Nabal muore. Non ha dormito, non si è svegliato. Amen? E la Bibbia dice che Davide, dopo questa morte di Nabal, ha saputo della morte di Nabal, e lui che era anche furbo, ha detto, che cosa? Abigail è vedova adesso? Una donna bella, saggia. Lei è riuscita a fermarmi con la saggezza che manca oggi, veramente, diciamo 4 di noi donne, manca tante volte la saggezza, discernimento spirituale, direzione di Dio, perché a volte facciamo delle cose e poi, oh Signore, perché ho fatto e poi, vai. A volte facciamo delle cose che per ricompensare dopo è molto difficile, no? A volte diciamo parole, facciamo cose che una volta detta, perché sappiamo che le parole sono come dei semi, no? Che quando è lanciato cade in una terra. E se trova una terra fertile, quello semi, se è buono o se è cattivo, porterà i frutti suoi. Amen? Quindi, quella donna saggia che ha usato le parole sagge in un tempo preciso, ha agito di un modo preciso, con parole precise, lei è stata nel momento giusto, con parole giuste, lei è stata chirurgica.
chirurgica. Se lei aspettasse un tempo, se lei poteva dire no, lascialo stare, domani io penso. Forse è uno di questi litigi di mio marito, domani penso che cosa posso fare. No, gente, è molto interessante. Quando io ho già predicato in guarda, gente, ogni volta che io preparo una parola, io dico, Signore mio, quella donna è stata precisa di tutte le cose che lei ha detto. E questo ha colpito il cuore del re Davide, no? E quando Davide ha saputo che quella donna era diventata vedova, è ricordato di lei. E lui si è ricordato perché lei ha livrato lui di una strage. Amen? Lei ha livrato lui di correre il rischio di perdere la sua corona. Quello è molto importante. Sapere che noi siamo stati creati per benedire le persone che stanno intorno a noi. Amen? Noi viviamo, se noi con la nostra realtà di credenti, viviamo una vita che noi dobbiamo essere benedizioni per gli altri. Noi siamo canali di benedizione, ovunque andiamo, nel nostro lavoro, nella nostra casa. Se stiamo andando, camminando nella fermata dell'autobus, dobbiamo chiedere, Signore, come tu vuoi usarmi in questo momento? Non possiamo perdere tempo. Non sappiamo quando Gesù tornerà, però sappiamo che stiamo vicino a Lui. Amen? Io penso ogni giorno, Signore, mi aiuta a remir, non so come si dice in italiano, remir il tempo. Far rendere il tempo. Usare il mio tempo di un modo proficuo. Stare a casa, se io sto a casa, come posso approfittare il mio tempo senza perdere questo tempo prezioso? Senza social, internet, è necessario, sorelle, sappiamo che oggi non viviamo più senza internet, però possiamo aggiustare il nostro tempo. Amen? Oggi a volte perdiamo tanto tempo vedendo cose che non ci porteranno niente. Anzi, a volte vediamo cose che invece di aiutarci ci pregiudicheranno. Amen? Perché questo è stato il proposito di diavolo questi giorni di tanta internet, nessuno più legge la Bibbia. Se uno prende la Bibbia per leggere viene già il sonno. Non so se vedi, è una guerra spirituale, no? Però se tu apri il tuo telefonino per vedere la vita di uno e dell'altro, non c'è sonno. Non so se con voi, con me no. Sono sincera, il sonno non viene. Però quando io decido vado a leggere, io detto questo tempo che io sto qua perdendo, vedendo la vita degli altri, io potevo conoscere ancora di Amen? Noi abbiamo iniziato l'anno, io ho messo nel gruppo della nostra chiesa, approfittate che stiamo iniziando un nuovo anno, iniziamo di nuovo il progetto di leggere tutta la Bibbia. Io ho iniziato tutti i giorni 5 capitoli, come se fosse una legge. Se per caso passo un giorno senza leggere quei 5 capitoli, nel giorno dopo leggo 10. Oddio, se non leggo quello 10, 15. Però io ho preso come un impegno, perché se noi non siamo disciplinati, ci vuole la disciplina, perché le distrazioni sono tante. Gente, non so per voi, ma in 24 ore sembra che sia diventato 12 ore. Ci svegliamo, vediamo è già mezzogiorno, poi 3 ore, poi 6, poi finisce il giorno. D'inverno peggio ancora. E se io non prendo questa attenzione, non posso entrare nel discorso di Satana, perché se non abbiamo questo discernimento, noi entriamo senza rendersi conto nel conto di Satana, è quello che lui vuole cercare a tutti, come sta cercando il mondo là fuori. Però noi abbiamo la mente di Cristo, per quello che lui ci ha dato la sua mente, perché noi abbiamo dentro di noi portiamo in noi il suo spirito. La cosa più preziosa che noi abbiamo, e il mondo là fuori non ha, noi abbiamo. E che cosa stiamo facendo? È come se noi portassimo dentro di noi il tesoro più grande di questo mondo e a volte non ci rendiamo conto. Lasciamo con chi la gente là fuori che non ha questo tesoro faccia più di me. Quante persone, influencers, né? Oggi vediamo nell'Instagram, YouTube,
fulana è influencer, quella lì non è influencer. E purtroppo influenzano tante persone. Hanno migliaia, milioni di persone che li seguono. E a volte per parlare cose banali, di vestiti, non che noi non ci piace, no? Guardare a volte come si trucca, come si veste, però sono cose banali. Io non posso lasciare con che la maggior parte del mio tempo sia per cose banali. Amen? Noi siamo i veri influencer. Noi siamo i veri influencer. Perché noi portiamo ciò che il mondo ha bisogno. Noi portiamo veramente ciò che il mondo ha bisogno. Amen? Io credo che in questi 2 giorni, 3 giorni, ieri, oggi, domani, che Dio possa parlare nel nostro cuore e che noi possiamo uscire di qua veramente con questo peso. Perché a volte vogliamo andare in chiesa per, io voglio uscire leggera. Amen. Usciamo leggere perché abbiamo lasciato i peccati, però è buono quando noi usciamo con peso di responsabilità. Un peso di responsabilità della mia missione, del mio proposito. Amen? E la Bibbia dice che Abigail torna a casa, ho già detto che il suo marito è morto, e Davide chiede di sposarla. Lei ha trovato favore al cuore del re, la sua saggezza. Amen? La sua saggezza ha chiamato l'attenzione. E Dio vendica l'imprudenza di Nabal e Abigail si diventa la moglie del re. Semplicemente è diventata la moglie del re. E Nabal ha perso la moglie, ha perso la vita e anche tutto ciò che lui aveva. Perché dato che lei era la vedova, e Davide ha preso la vedova e anche i beni di Nabal. Amen? Tutto. Guardate come si muove il regno spirituale. Amen? Questa donna è stata un esempio per noi, perché queste guerre noi viviamo tutti i giorni. Io voglio pregare questa mattina affinché la unzione di autorità, di saggezza, di coraggio, che la fede del Signore venga su di noi. A me volevo chiedervi di stare in piedi. Alleluia. Alleluia. Saggezza, strategia, ubbidienza, coraggio. Alleluia. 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 Volevo iniziare a pregare. Questa mattina io sono sicura che tu non sei stata qua per caso. Niente per caso nei regni di Dio. Amen? Niente per caso. Volevo chiedere solo per i leviti di suonare un poco. E questa mattina il Signore ci ha fatto vedere per che cosa Lui ci ha creato. E se Lui ci ha portato qua, perché questa parola, tutte le parole riguardo a queste donne qua, serviranno per me e per te. Amen. Domani quando tu uscire di qua, tu non sarai più la stessa. Non è una cosa, perché a volte ci sono quelle frasi di impatto. Tu non sarai più la stessa perché tutto ciò che tu hai sentito ieri, sentirà oggi e domani porterà un frutto del tuo. Amen. Io voglio dichiarare nel nome di Gesù, iniziamo a pregare. Signore, nel nome di Gesù, in questa mattina, Padre, prima di tutto vorrei ringraziare a te, Signore, per la tua parola. Vorrei, Signore, ringraziare a te, Signore, perché tu ci hai permesso conoscere la tua parola, che è il manuale di vita, Signore. Signore, noi abbiamo la occasione di avere questa parola in mano. Sappiamo, Signore, che ci sono nostri fratelli, Signore, in tanti paesi che non hanno questa opportunità, questo privilegio. E se noi abbiamo, Signore, tu chiederai di più di noi. Perché a chi più è dato, più è richiesto. Signore, nel nome di Gesù, io presento, Padre, nel nome di Gesù, ogni donna che si trova in questo posto. Nel nome di Gesù, Signore, io voglio dichiarare, Signore, ogni cuore sia una terra fertile, Padre. E ogni cuore, Signore, sia una terra fertile. Signore, che così come Abigail è stata una donna che ha fermato una guerra, che tramite la sua
Qual é a guerra que tu estás afrontando hoje? Que tu hai bisogno di una azione miracolosa del Signore. Perché davanti agli uomini quella guerra era già persa, ma quella donna si è alzata con autorità, con saggezza e con fede, perché lei ha usato il nome del Signore. In questa mattina io voglio dichiarare, Signore, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome potente del Signore, venga Signore in ogni donna qua in questa mattina, in ogni donna Signore, Signore non so come loro sono entrati qua, Signore non so come sono entrati, ma Signore quale ferita questa donna porta su di lei, ma Signore forse è stato un rifiuto, forse è stata una parola negativa, forse lei ha sentito tante parole negative che lei ha pensato io non posso niente, povera me, io non riuscirò, io non posso, ma il Signore in questa mattina sta dicendo, così come ho fatto ieri, io faccio ancora oggi, basta che tu prenda possesso di ciò che io ti ho già dato, lui ti ha già dato, non cerchi benedizioni, tante persone arrivano, io voglio, Signore benedicimi, noi siamo già benedetti, siamo una generazione benedetta, il Signore ci ha versato su di noi, alleluia. Abigail non ha perso tempo, lei sapeva chi era il Dio che lei serviva, lei ha preso le sue armi, lei ha preso tutto ciò che era davanti a lei e ha usato a quella situazione. Alleluia. Il Signore vuole che tu possa prendere queste armi che Lui ci ha già dato. Non lo so qual è la guerra che tu stai affrontando, io so la mia, ma qual è la guerra che tu stai affrontando adesso? Lui vuole usare la tua vita come un strumento per fermare un esercito di demoni che sta venendo a distruggere la tua famiglia, la tua casa, la tua chiesa, il tuo ministero. Il Signore vuole usare la tua vita, donna. Il Signore vuole usare la mia vita. Io credo che il Signore sta alzando un esercito di donne in questa generazione. Donne che non si chiamano, donne che sanno il Dio, che questo Dio ancora usa le donne. Il mondo ha provato donne nella nostra voce. Il mondo ha provato donne nella nostra voce. Però noi sappiamo che Dio non vuole questo. Dio non vuole anche che noi veniamo a parlare cose sbagliate. Dio ci vuole nel posto giusto. Alleluia. Il Signore sta alzando. Noi vediamo quante donne Dio sta alzando. Dio sta alzando dappertutto. Un sacco di donne che hanno detto sì, Signore. Sì. Io vorrei che tu in un modo profetico dica sì al Signore. Sì, Signore, eccomi qua. Eccomi qua, Signore. Usa la mia vita. Signore, come tu hai usato Abigail. Io non accetto nessuna guerra venga a distruggere la mia famiglia. Io non accetto nessuna guerra distruggere la mia casa, la mia città. Io non permetto, Satana, tutti spiriti contrari alla parola di Dio. Nel nome di Gesù io caccio via agora. Perché il diavolo non ha paura di apparenza, lui ha paura di una donna, di un uomo con fede. Alleluia, Signore, noi ti ringraziamo in questa mattina, Padre. E noi ci mettiamo davanti al tuo trono e ti chiediamo, Signore, versa su di noi il coraggio, la fede. Signore, tante donne sono entrate questa mattina, Signore, con un sentimento di sconfitta, che non riescono. Lei ha sentito tante parole negative, tu non sei capace, tu non sai parlare italiano, tu sei stupida, tu non riuscirai, ma io voglio dire, così come Dio ha salvato Maria di Magdala, così come Dio ha perdonato quella donna peccatrice, così come Dio ha alzato una giovane Maria per portare nel suo grembo il Salvatore del mondo, Dio vuole usare me e a te. Siamo in una generazione che sta preparando il mondo per il ritorno del Messia. Tu pensi che
è una cosa semplice, non è. Il Signore conta con me e con te. Con saggezza, autorità, fede, coraggio. E io so che qui ci sono donne con queste caratteristiche. E se il diavolo ha mentito per te, dicendo che tu non sei capace, tu non sei capace, bugia, bugia, perché il Signore vede il tuo spirito. E se questa mattina tu non credevi questa promessa del Signore, è il momento di chiedere perdono a Lui. E ha detto: Signore, eccomi qua, non abbiate paura. Se Dio ha permesso che tu entrassi in quella guerra, è perché Lui sta con te. Amen. Così come Abigail, così come Isabella, così come Priscilla, come Deborah, come Fede, Ruth, Esther. Esther è stata alzata per un tempo, così come Esther. Chissà se Dio ci ha alzato per un tempo come questo. Alleluia. Signore, ti ringraziamo, Padre. Ti ringraziamo, Padre, per portare.
che la unzione che ha usato Abigail riposi su di noi. Io non c'ho più voce, ma griderò comunque. Non completo niente. Però vi lascio. Conoscenza, visione, strategia, saggezza. È quello che io ho preso da questo messaggio. Conoscenza, ha conosciuto chi è Davide. Visione, ha detto io non ho visto, ma io devo vedere. Saggezza, dobbiamo imparare quando dobbiamo stare zitte. Non dite a Nabal. Ci sono momenti quando la donna deve parlare e ci sono momenti quando la donna deve stare zitta. Non dire a Nabal. Non tutto, donne amate, specialmente le donne che hanno mariti non cristiani, dovete raccontare. E so che è tosta questo, però ci sono momenti e cose e tempi. Restate sagge. Grazie Signore per questo tempo. Grazie per come tu manifesti la tua gloria. Non ci vorremmo fermare, ma il programma un po' ce lo dice. È bello stare nella tua presenza. Continua, Signore, a benedire questa giornata. Continua a manifestare la tua gloria e a usare tutte le donne che ancora devi usare. Usa papà anche mentre facciamo il break e poi il pranzo, non so a che ora. Anche quando chiacchieriamo una con l'altra. Che siano tempi, Signore, di edificazione, di relazioni sane, di collegamenti dei ponti, perché questa è la parola che tu mi hai dato. Perché le donne con influenza spirituale che viene da te collegano i ponti. Grazie papà, nel nome di Gesù. Amen. Donne belle, c'è un break che in realtà